la forza del tornado è sparita e anche le nuvole sono sparite Eccolo lì Preparati, per te è finito Voltati, sono dietro di te Complimenti, l'hai schivato, sei stato bravo Se continua così, finirò per perdere miseramente Nemmeno con il doppio Kaioken ho speranza, è troppo forte Non ho altra possibilità Anche a costo di farmi male devo provare ad attaccarlo Con un triplo Kaioken forse posso farcela Vedo che sei messo maluccio, eh? Ti ho spiazzato, non è vero? Ma è ancora troppo presto per eliminarti Dovrai portare un po' di pazienza stavolta